Mafra, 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 mafra! E' vero che qui! E' vero che qui! Scusi signore, hai visto un uomo con occhiale? Con occhiale? Ah, Nardarato! Si, Nardarato. Dov'è una nardarato? Grazie. Sì! Sì, è un sacco. Ma chi è? È un sacchetto! È un sacchetto! È un sacchetto! Sì, di tu. Sono io. Ma aveva nuovere titta che non è di lontano. Che vissi tutta benì. Hoi mi fudè ton colt. A te mi parmi. È un sacchetto! Che cosa fa te vedi a che vedi? Voi? Ma non ti taimò. Vino nulla coli fuji. Nasi l'ha'oni. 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 carmen tu l'occhi il nascite oh, hai mawitoni ya carmen hai mawitoni ilhacni ya sabri bel e il ficarico non mentirosa ma melodi con mei trono e così carmen ma aya fizzacetta oh dolarat kittir ilhacni ya auladi ilhacni ma aya dolarat tittir ya auladi i al-halal hamoot hamoot chamoot oh ooooh no ouli A presto A presto A presto